Installare una libreria esterna a Reapack è un'operazione semplicissima di pochi clicks, assai meno che non installare un plugin qualsiasi. Ecco un esempio con la mia libreria su GitHub, il cui link lo trovate sotto in descrizione. Copiare il link della libreria con tasto destro Copy Link. Tornare su Reaper ed andate su Extensions, Reapack, Import Repositories. Incollare il link copiato e dare OK. La libreria è installata. Extensions, Reapack, Synchronize Packages, così aggiorna il tutto. Sempre su Extensions, Reapack, Browse Packages per cercare i pacchetti da installare. Cerco i miei ed eccoli qui. Per ciascun pacchetto, se presente, si possono leggere i dettagli selezionando il pacchetto tasto destro About this package. Anche per la libreria, tasto destro About, la libreria che interessa, la mia in questo caso e se ne vede la descrizione, se presente. Per installare i singoli pacchetti, tasto destro su ogni pacchetto Install. Si possono scegliere versioni diverse, nel mio caso non le ho volute mettere, quelle che vedete qui sopra sono vecchie e verranno tolte. Cliccare su Apply e sono state installate. Ora verifichiamo andando in Actions, Show Action List. Ed eccole qui, pronte all'uso. Questo è tutto, grazie per la visione. Ciao. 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 Grazie a tutti.